Salve a tutti e benvenuti in un nuovo video. Io sono Efrem e questo è Garage 19. Come vedete sullo sfondo la Kia Xceed, nello scorso video siamo andati ad effettuare il tagliando. Mancava solamente il filtro dell'abitacolo. Come vi ho già accennato, ho deciso di effettuare un video a parte per quanto riguarda la sostituzione, perché vado anche ad igienizzare e pulire l'impianto di areazione all'interno dell'abitacolo. Nello specifico faccio vedere, questo è il filtro nuovo, il filtro dell'aria condizionata nuova, e ovviamente ai carboni attivi. Consiglio di utilizzare sempre filtri ai carboni attivi e non quelli semplici di carta. Inoltre andremo ad utilizzare questo prodotto qui, che è un igienizzante con azione disodorante per climatizzatori. Come funziona? Ci sono due metodi di utilizzo. Il primo metodo consiste nell'andare a spruzzare il prodotto tramite questa cannuccia qui, questo tubicino qui. Bisogna andarlo ad inserire all'interno delle bocchette dell'aria, mandare il tubicino più in profondità possibile, spruzzare il prodotto per 2 secondi e lasciarlo agire per un paio d'ore. Successivamente aprire la ventilazione gradualmente e lasciarla agire un paio di minuti a finestrini aperti. Un secondo metodo invece, che è quello in cui otteniamo il risultato migliore, è andare a smontare il filtro dell'abitacolo, e calza proprio a pennello perché lo andiamo a sostituire. Accendere l'auto, accendere la ventilazione al massimo, aria al massimo, con apertura delle bocchette ovunque, aria fredda e ricircolo chiuso. E allora possiamo spruzzare il prodotto per circa 6 secondi all'interno dell'alloggiamento del filtro. Successivamente possiamo spegnere l'auto, spegnere ovviamente anche l'aria, riposizionare il filtro, lasciare agire il prodotto per circa 15-20 minuti, successivamente riaccendere la ventilazione gradualmente, tenendo i finestrini aperti. Iniziamo subito il lavoro, ma prima come sempre like, iscriviti al canale e attiva la campanellina per non perdere l'uscita di altri nuovi video. Il filtro dell'abitacolo si trova dietro il vano portaoggetti, è molto semplice raggiungerlo. Sostanzialmente basta aprirlo, poi andiamo a sganciare qui questa stina, basta tirare verso dietro che viene via il pistoncino qui che scorre, va su e giù. Faccio vedere meglio, ora si vede meglio. Quindi questo qui è così agganciato, così è sganciato. Successivamente all'interno ci sono questi due manopole, semplicemente li andiamo a ruotare in questo modo, li svitiamo in senso antiorario e lo rimuoviamo. Ecco qui uno. Facciamo la stessa cosa anche con questo, ruotiamo in senso antiorario e lo rimuoviamo così. Teniamo ovviamente il vano perché se no cade, e lo possiamo abbassare del tutto. Al di sotto immediatamente vediamo l'alloggiamento del filtro abitacolo. Per aprire il coperchio basta andare a premere queste due linguette e tirare. La stessa cosa anche dall'altro lato, quindi premiamo e tiriamo. Eccolo qui. E questo il filtro, lo possiamo andare a rimuovere. Decisamente messo maluccio. E allora, come già detto, andiamo ad accendere l'auto. Ok, e mettiamo l'aria al massimo, quindi ventola al massimo.
aria fredda, apriamo tutti i bocchettoni possibili e ricircolo spento. Ok, apriamo i finestrini, quindi sia quelli avanti che quelli dietro, e ci spostiamo dall'altro lato. Ok, queste sono tutte aperte, questa è aperta, questa è aperta, apriamo anche quelle dietro se sono chiuse, è aperto anche questo. Ok, andiamo a spruzzare il nostro prodotto all'interno dell'alloggiamento, lì dentro, per circa 6 secondi. Successivamente spegniamo l'aria e l'auto. Qui questo tubicino non ci serve. Ok, spegniamo l'auto. Bene, adesso mettiamo il filtro nuovo e lasciamo agire il prodotto per circa 15-20 minuti. Ci ricordiamo ovviamente di installarlo nel verso corretto rispettando il flusso d'aria, che in questo caso è dall'alto verso il basso, è indicato da questa freccia, airflow. Ok. Coperchietto qui. Perfetto, adesso richiudiamo il vano e reinseriamo i nostri tappicini, li andiamo ad incastrare in questo modo, ruotiamo in senso orario per bloccarli sia da un lato che ovviamente dall'altro. Infine ci ricordiamo qui il pistoncino e abbiamo concluso. Ora non ci resta che lasciare agire il prodotto per circa 15-20 minuti, trascorsi i quali possiamo andare a accendere la ventilazione un paio di minuti, tenendo sempre i finestrini aperti, e abbiamo concluso. Bene, anche questo video finisce qui come sempre. Like se ti è piaciuto, iscriviti al canale e attiva la campanellina per non perdere l'uscita di altri. Ti invito come sempre a leggere qui sotto la descrizione per trovare altre informazioni utili, così come ti ringrazio se effettuerai un acquisto di un qualsiasi prodotto presente su Amazon tramite un link di affiliazione che trovi qui sotto, perché verrà riconosciuta una piccolissima percentuale sull'acquisto e aiuterai perciò a far crescere il canale supportandolo. Ti ricordo inoltre che sono presente anche su Instagram e TikTok, passa a dare un'occhiata, trovi sempre qui sotto i link ai profili. Grazie e alla prossima!